Ok ragazzi, iniziamo questa nuova parte Dopo questa tossitura E questo ruttino E questa scureggina, perfetto Possiamo veramente iniziare Non lo so Cioè no, assurdo, perché non piace Quali orrori vi attendono ancora? Bestie feroci e vulcani infuocati Provate a raggiungerla questa vittoria Anche se il rischio finirà mutilati Ehi, quel Wumpa Chicks mi fa venire i primidi Ma non lasciate che vi tocchi Bene, amici sportivi Preparatevi all'alba della storia del nostro pianeta In questo mondo brutale I concorrenti dovranno affrontare piste primordiali Come la corsa del carburante fossile La pista primitiva E la pericolosissima ghiaccio bollente E c'è anche un'arena di guerra Per testare le vostre abilità Vedete, qui c'è questo maledetto serpente Non vi fa passare E qui ci dobbiamo passare per forza Perciò La lancia, la buca E vola via Volando Ehi Crash, vieni ad aiutare Crash Qualche idiota vi ha rubato l'orsacchiotto rosa Crash non riesce più a dormire senza l'orsacchiotto Trovalo Ti darò un cristallo di quelli che ti piacciono Mello brillante Certo, a quell'età che viene ancora con i cupazzi Ehm Un fatto piuttosto strabo Come questa è andata Diccate questo è vero, con fu Vediamo questo Bene, bene, bene Qua bisogna essere piuttosto attenti Perché se vi tocca Siete fregati E voilà Yeah, ce l'ha fatta Attendi a questo spin che, come potete vedere Un simile di Crash Se l'ha vista proprio brutta Oh là Perfetto, siamo arrivati Oh dai, dai Dai Oh, questo è il Geyser È una figata della miseria Perché È assolutamente Tanto forte No, no Maledetto idiota Beccati questa Così impari A ficcarti in mezzo ai miei affari Io ho i miei Fans Anche se non ne ho Questa cosa è una figata assurda È un Geyser zaltellante C'è Assolutamente fantastico Il più lol dei lol Ti tengo da Ti tengo da spappolare Maledetto Mi hai fatto scappare le motine Me le faccio vedere la fe Ora prenderò tutte quelle due Oh mio dio Oddio Oddio santo E quando mi è ricapita un'occasione del genere Buttiamo Nooo Ho volato senza È volato senza che lo volevo fa volare io Oh no No, no, no La figata più figata del mondo Qua non li rompete Ve lo consiglio vivamente Anche qui Però possibilmente vorrei salire Miseria Oh Non mangio la miseria Ho recuperato il succo pumpa per niente Comunque io odio i succhi pumpa Perchè Mi fanno venire anche Ecco perchè No Almeno No Voglio provare assolutamente una cosa C'è la devo assolutamente provare Non c'è Non c'è possibilità che io non lo faccia Devo salire qui sopra e Perfetto Con la moneta Ma mi vado di raccoglierla Oh Che pizza Su Spero di non superare il limite Vabbè Tanto non è che ho fatto care Voilà Miseria No Vabbè Se mi ha arrivato un'azienda Che non avevo Più Questa qui è quella Che autore di più Ghiaccio attivato Ghiacciaio attivato Sistema Qui Si attiva Guardate Guardate La figata È una figata assurda Perché il ghiaccioio si scioglie E guardate che cosa ne viene fuori Miseria però Vedete Sale Perché ci sono i gradini Vedete Si sciolgono Qui ho trovato un cristallo E più un filmato Ci porta la gallina E dove ci vede lui I cubi di crash Ma figata Della miseria Assoluta Poi da te non voglio comprare niente E sai perché? Perché io odio quelli che compra Che vendono Me la voglio piglia con lui Nooo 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 Vedersi di passare con l'uccello da onde E' stato assolutamente una cosa Fantastica Epicness Azzolore Cavolo E allora dove è la prima pista? Così Non superare Vabbè che nulla Ok ragazzi Queste ultime parti Di solito Sono corte Perché non mi va di registrare Cioè Ho tante cose da fare Vabbè